Non ci sarà sempre giusto a proteggerti E quando verrà il Giorgio Ti consiglio di guardarti le palle Perché te le starò masticando Hai il penesecco Vuol dire che ha qualcosa che non va Qualcuno dovrebbe leccarlo Non si sa mai Lo faccio io Tu fa Controllo Quale motivo io ho il controllo Perché è stata tua l'idea di riportarlo Perché sei piccolo e cacante Perché è affolone signor Mastafi Ehm, altri motivi? Su, si, istituisciglieli Lei è la madre E chi me lo dice che è la madre? Cosa vuoi un certificato? E chi me lo dice? Adesso le cagate Poi il piercing alla figa E prima che tu te ne accorgas Si farà di cocaina Ho le allucinazioni o Erano in 50 Sì, sì viene qui Sì viene qui Sento delle risate Oh, allora una nave da cozzera Cosa sono tutti qui Oglia mio Ti ammassa ho messo nel cosso Della giusso Ho tutti i testicoli Mi va di contarli Teoricamente mi sono rotto il cazzo Una forte pressio Porta una forte esplorata E tu ti riterresti un show? Cosa è successo? Forse erano in 50 E tu ti riterresti un show? E tu ti riterresti un show?